costruisci la tua vita, no? Se sei nato in un posto non è detto che tu debba stare lì, no? Per me è un amore, vorrei provare quello che provo per Paros per un uomo. Questo è il mio suono preferito. Ciao amici di Story Hunters TV, siamo qui con Sara in questa magnifica cornice del Castro di Paros. Ciao Sara. Ciao. Come stai? Bene, grazie. Oggi c'è un po' di vento. Volevamo conoscerti e farti conoscere ai nostri amici e sapere un po' di cose da te. Da dove parte il viaggio dentro di te? Di dove sei? Perfetto. Allora, io sono di un piccolo paese in provincia di Venezia. E diciamo che sono rimasta lì fino alla laurea, ecco, mi sono laureata, ma nel frattempo avevo cominciato a fare teatro, quindi già scalpitavo, già l'idea di rimanere lì, avevo già pensato di andare all'università lontana, poi in realtà ho fatto l'università a Venezia, ma comunque ho cominciato a fare teatro a 20 anni e da una cosa così per divertimento ho scoperto che mi piaceva veramente e poi gli incontri che si fanno nella vita. Un'amica un giorno ha detto: perché non andiamo a Roma? Anche lei faceva teatro, e andiamo a Roma e facciamo le attrici. Io l'ho presa in parola e sono partita, ma lei mai, lei è ancora lì. Quindi ho passato 10 anni formidabili a Roma, ma poi non mi bastava più. E un altro incontro, quello che anche oggi è il mio migliore amico, e ha detto: noi abbiamo bisogno dell'inglese, se vogliamo fare qualcosa di più dobbiamo imparare l'inglese, andiamo a Londra. A Londra è stato difficile, ho fatto un anno e quindi sono andata in una scuola tutti i giorni per forse 2 mesetti e finalmente ho trovato lavoro in un negozio e lì parlavo inglese tutti i giorni e il livello, diciamo, è salito tanto che sono riuscita ad ottenere una parte in teatro e lì è stato. In teatro a Londra, che tipo di opera era? Era l'Amleto in una produzione completamente femminile ed è stata una bella esperienza perché ancora oggi, se penso, ho fatto Shakespeare a Londra, no? Wow. È stata una cosa bella. Poi da lì però Londra non era facile. Sono ritornata in Italia e a quel punto l'inglese mi soddisfaceva, perché fermarsi? E sono andata a Los Angeles. Palme, sole 359 giorni l'anno. Ero stata in Grecia soltanto una volta, non avevo visto le isole, avevo visto solo Atene, però avevo quest'idea di vivere in un'isola. Questo è il mio suono preferito. Questa è la Blue Star, ed è anche la mia sveglia, non adesso, ma quella alle 10:20 è la mia sveglia. E quindi Sì, ho studiato, no? Io viaggio molto, quindi sono abituata a preparare un viaggio, no? E ho preparato questo viaggio, ho scelto le isole possibili per me, non caotiche, non discoteche all'aperto, con una città con un porto, una città abbastanza grande dove rimanere 6 mesi almeno, e ne ho scelte 4. Okay. La prima era questa. Paros, Naxos, Folegandros è piccola ma me l'avevano consigliata, e Milos. E la prima è stata questa e mi sono innamorata subito, però ho detto no, non posso innamorarmi, non posso fermarmi prima. Così. No, mi sono fermata 10 giorni anziché 5, però comunque no. Ma prima di partire ho visto che c'era una pizzeria italiana, ho detto vabbè, andiamo a chiedere com'è vivere qui, magari ho qualche informazione in più, e sono andata in questa pizzeria. E ragazzi, ho mangiato una pizza straordinaria e alla fine ho chiesto: ma voi vivete qui? Quanto tempo? Com'è? Come non è? E loro mi hanno detto: vai a vedere altre isole, è giusto, ma vedrai che torni qui.
E io così ho fatto. Perché dicono che Paros o ti respinge o ti aggancia per sempre, Sì. no? In un certo senso, o insomma comunque sia o d'estate soltanto che torni sempre qua e non puoi farne a meno, oppure vieni a viverci. Sì, per me è un amore, vorrei provare quello che provo per Paros per un uomo. Cioè, io quando arrivo a Paros, arrivo con la nave di solito, da Atene, mi piace proprio arrivare con calma, poi ho mesi, quindi il viaggio posso perdere 4 ore, no? E quando arrivo e annunciano paro, e mi viene il magone, mi viene da piangere. Ah, ti stai emozionando? Sì, per me Paros Bellissimo. non so, è il mio Bello. posto. Ho girato, forse anche a 20 anni non avrei fatto questa scelta, no? A 20 anni volevo città grandi, Roma, Los Angeles, ma adesso no, questa è la mia dimensione. Esco la mattina, tutti mi salutano, tutti mi conoscono, non mi sento mai sola. Poi vabbè, ho il mio lavoro online, questo ha permesso, il cambiamento è stato il lavoro online, perché da Los Angeles ho lasciato la scuola e una mia studentessa privata volevo consigliarle un nuovo professore e lei mi ha detto no, voglio te, ho detto no, io me ne vado, non sto qui per insegnare. E ho detto perché non facciamo su Skype? E lei Ed era che anno? era il 2012. Quindi sono 10 anni, io sono una nomade digitale, ma prima non c'era questa espressione. Ma questo ha cambiato la mia vita, perché io passo 5 mesi qui, 4 in Italia con la mia famiglia, spezzettati un po', e poi viaggio. Io seguo l'estate, mi programmo questi viaggioni, ho fatto il Giappone da sola, ho fatto la Cina. Quindi aspetta, sono curiosa, sempre da sola? Sempre da sola. O diciamo a volte hai incontrato delle persone a cui ti sei affezionata e quindi hai tentato di rimanere in alcuni posti? No, il mio posto è questo, io voglio sempre tornare qui. Da 5 anni che ho comprato un piccolo appartamento. No, viaggiare. Il primo viaggio da sola è stato difficile. Sono andata alle Canarie, mi sentivo sola, tutte queste coppie felici, uscivo da una relazione, quindi il primo viaggio è stato disastroso. Ma poi mi sono abituata e non ho tutta la giornata. Io a una certa ora ritorno in camera a insegnare. Quindi non sono tutto il giorno una turista, sarebbe troppo da sola, senza condividere, senza. No, incontri sì le persone, ma non è la stessa cosa del viaggiare in coppia. Quindi io a una certa ora me ne entro in camera, me ne vado in albergo, quello che è, e insegno. E condivido con i miei studenti, no? Loro sono sempre affascinati dalla mia vita, quindi io non. Ecco, quello è il momento della condivisione. Anche se sono stata sola tutto il giorno, poi condivido con loro. Però noi donne di solito siamo alla ricerca dell'amore, quindi com'è per te questa ricerca? È un qualcosa a cui che stai attendendo o stai cercando? Ma aiutati che il cielo ti aiuta, io mi aiuto. E quindi io cerco, cioè non sto a casa ad aspettare. Qualcuno mi dice, come fai a trovare viaggi? Ho capito, ma sto a casa a Mestre ad aspettare? Non ha senso. Oh, piovigino. Poi si intercettano le persone anche in base alle scelte che facciamo, tante volte. Sì, cioè anche su queste app che uso, no? Quando mi dico beata te parli l'inglese, già non ci siamo. Cioè l'inglese, se vuoi lo puoi imparare, no? Beata te la casa in Grecia. Ho capito, ma io ho usato tutti i miei risparmi e me la sono comprata, cioè ho scelto questo posto e l'ho comprata, che poi l'abbia pagata poco perché in quel momento era un momento buono, ok? Certo. Però è la mia scelta, no? Tanti possono fare una scelta. Adesso io sono online, sono fortunata, lo so, però te la costruisci la tua vita, no? E poi il posto è molto importante, no? Cioè devi scegliere, se sei nato in un posto non è detto che tu debba stare lì, no? C'è questa cosa bella su Facebook, no? Non sei un albero. Cioè, Cos'è, una pagina Facebook? no, c'è un'immagine che mi piace tanto e dice sei nato in un posto, ma non sei un albero, cioè puoi spostarti o scegliere il tuo posto dove sei felice. Io qui sono felice, quando parto
è sempre, saluto la casa e dico ritorno, proprio ho bisogno di sapere che tornerò, compro subito il biglietto perché so che torno. E faccio qui primavera e autunno, l'estate è troppo, l'isola si trasforma, la gente è più nervosa, quindi affitto casa mia perché una casa vissuta è meglio e anche perché è così bello qui, se qualcuno se lo può godere al posto mio, perché no? Dov'è la tua casa? Ah, proprio in centro qui, zona pedonale. Quindi è un nido per due? Sì. Vengono le coppie di solito? Di solito le coppie oppure con un bambino perché dorme in salotto sul divano letto, ma sì, è per due, è proprio tutta coccola. E quindi sì, affitto quella ma pensavo di essere gelosa della mia casa, in realtà no. Perché poi pubblicano le foto, sono tutti felici, no? Perché no? Dare felicità e l'ho curata. Che bella questa cosa che dici, brava. Sì, cioè, li vedo felici, no? Apparecchiano per la colazione. Io poi ho dato tutti i consigli, dove mangiare, dove comprare la bugassa, cosa fare, no? E allora poi mi ringraziano, sai, hai ragione, era fantastica, che bello, mi sono sentita a casa. E allora è bello, poi tornano. Ho una famiglia che torna da 4 anni e si sentono a casa. Senti, invece, se qualcuno, diciamo, decide per le Cicladi, di vivere la Cicladi, c'è qualcosa di, non so, consigli che vuoi dare o com'è la sicurezza, la sanità, qualche, non so, qualche notizia utile per le persone che ci seguono? Sì, dunque la sanità, io mi sono ferita con un chiodo arrugginito e sono andata al pronto soccorso. E molto carini, mi ha detto no, guarda, devi fare l'antitetanica, c'è una istantanea, non so come si chiami, e ho detto va bene, la faccio, ma devi andartela a comprare. Quindi va bene, è stato divertente, cioè vai in farmacia, mi sono comprata il vaccino, no, non so, il vaccino, Siero. È il siero, sì, esatto. Il siero, e lei poi me l'ha inoculato e è stato così. Un'altra volta lo stesso non mi sentivo bene, mi hanno fatto delle radiografie, ma con la tessera sanitaria il turista è coperto. Io non ho pagato niente. Eri turista? Sì. Io non sono residente qui. Tu non hai fatto l'AIRE? No. L'avevo fatto a Los Angeles, qui no. Sì, quindi la vita in California era sole. Ma certo bisogna anche lavorare perché non è che io sia ricca. Posso i primi mesi vivere di risparmi, però poi comunque devo lavorare. A Los Angeles cosa hai iniziato a fare per guadagnare? All'inizio in un bar, continuavo a fare audizioni per film, comunque cose dove il mio accento fosse accettabile, e ho incontrato questo ragazzo sul set e mi ha detto ma perché non insegni italiano? Ho una laurea in lettere, però ho detto a chi interessa? Certo. Cioè siamo a Los Angeles, chi vuole imparare italiano? E ho iniziato a insegnare italiano. Quindi da Beverly Hills a Paros. Sì. Mi sono stancata di stare lì perché comunque non recitavo più tanto, insegnavo solo italiano, ho detto a questo punto posso tornare in Europa. Nel frattempo ero stata via 19 anni, quindi i miei erano invecchiati, ho detto insomma cerchiamo di stare vicino a loro e prendere un posto in Europa. In Europa io volevo un posto sul mare e con un'estate lunga. Quindi le alternative o erano Canarie o Grecia. E lo spagnolo non mi piace.
Quindi secondo te la vita ha delle onde in cui ti porta, quindi tu stai seguendo le tue onde di questo mare della tua vita immenso? Sì, io ho i capitoli della mia vita, no? C'è il capitolo Londra, il capitolo Los Angeles. Sì, ricominciamo sempre, non siamo mai, non c'è un'età, no? Cambi vita, cambi amicizie, no? Ogni anno hai amicizie nuove, stimoli nuovi. Una massima, qualcosa da dire loro per chiudere? Una massima, un consiglio, non so. Io avevo una cosa scritta sulla porta quando avevo 20 anni, la porta della mia camera, e diceva: se ti prefiggi di arrivare alle stelle, forse non riuscirai a prendere nemmeno una, ma non finirai con una manciata di fango. Quindi aspira in alto, poi... Grande, mi è piaciuta, bellissimo, grazie. Sara da Paros, Barbara Leo, Story Hunters TV, grazie.